Caro amico ti scrivo, così mi distraggo un po', e siccome sei molto lontano, più forte ti scriverò. Un'intera nottata buttato vicino ad un compagno, massacrato, con la sua bocca digrignata, volta al plenilugno. Con la congestione delle sue mani penetrata, nel mio silenzio ho scritto lettere, piene d'amore. Non sono mai stato tanto attaccato alla vita. Da quando sei partito c'è una grossa novità, l'anno vecchio è finito ormai, ma qualcosa ancora qui non va. Grazie a tutti.